Nome Paolo Berlato Matteo Iaccio Soprannome Yogi Berlato o Vicky Berla O anche niente, però Berlato Età 25 anni Brutta domanda 31 Tre aggettivi per definirti Simpatico, solare, estroverso Canterino, ballerino e un po' stupidino Cosa ti manca di più di casa? La mamma, la mamma manca sempre ragazzi Il centro commerciale è le rondinelle di Roncadelle Brescia 61 casse, vi aspettiamo Il tuo personaggio preferito? Personaggio preferito Sting, quindi cantare Sting Cappuccetto rosso Mamma mamma, dov'è il lupo? Chi? Il primo pensiero del mattino Il primo pensiero del mattino è la colazione Io penso solo a mangiare, quindi colazione Ho sei minuti per essere pronto E via Quante ore si dorme la notte in un villaggio? Perché si dorme in un villaggio? Se si dorme, no si dorme, si dorme 4, 5, 10, dipende Dipende dal villaggio, però diciamo che Meno si dorme meglio è andata la serata A meno che non hai fatto le prove fino alle 4 per qualche musical Però sì, così Sei più un tipo da musical o cabaret? Ma io sono un tipo da... Fallegnameria Però anche il cabaret non è male Anche il musical ogni tanto, qualche canzone Cabaret Salvagente o braccioli? Salvagente, così non si affoga di sicuro Braccioli Due pezzi o bichini? Due pezzi Ma non è la stessa cosa? No? Bichini O senza Meglio Diciamo prima Boxer o slip? Slip Mi allungano molto la coscia Coi calzini o senza? No, senza calzini dai Coi calzini Corti Anche con la scarpa lucida Perché no? Lady Gaga o Madonna? Lady Gaga Belen o Nina Moritz? Ragazzi, Belen Rodriguez Belen Rodriguez tutta la vita Beh, diciamo che Prima che si rovinasse completamente Nina Moritz Però anche Belen Ma anche Raffaella Carrara Calippo o Cucciolone? Cucciolone, Cucciolone Calippo, Calippo Sì sì, ho sempre invidiato il Calippo Calippo In un vera club Non si va mai senza? Non si va mai senza la chitarra Aver portato un bel salamino Uno strano da portare agli animatori Che bontà Facci vedere i muscoli I muscoli? I muscoli li lasciate a casa Purtroppo posso far vedere Questa caratteristica Che mi contraddistingue Che vibra pure, guardate Eccola lì Canta per noi Meraviglioso Ma come non ti accorgi Di quanto il mondo sia Meraviglioso Every breath you take And every move you make Every bond you break Every step you take How they're watching you Facci uno sguardo da rimorchio E' un rimorchio Fai il tuo grido di battaglia Let's go! Tintarella di Tintarella di Tintarella di luna Il tuo invito per l'ESP Che dire ragazzi Noi siamo già qua a Rodi Il mare è fantastico Il sole è già alto L'abbronzatura c'è La voglia di divertirsi non mancherà L'ESP sarà l'evento dell'anno Vi aspettiamo Ragazzi vi aspettiamo tutti Ovviamente all'ESP Vi aspettiamo carichi Numerosi E chi non viene Vi sciatta la capa Convera Tour L'estate non finisce MAI!